C'era una volta una donna che desiderava con tutto il cuore avere una bambina, ma non sapeva come fare. Così, un giorno, andò da una vecchia strega per chiedere aiuto. La strega le regalò un granello d'orzo, ma non uno di quelli che crescono nei campi del contadino, e neppure uno di quelli che mangiano le galline. La donna pagò alla strega 12 centesimi, poi tornò a casa e mise il semino in un vaso. Subito spuntò un tulipano dai petali rossi e quando la donna, piena di stupore, gli diede un bacio, questo improvvisamente si aprì, mostrando proprio nel centro una bimba così piccola che le venne dato il nome di Mignolina. Un guscio di noce le faceva da culla e un petalo di rosa da coperta. Di giorno Mignolina giocava e cantava. Nessuno aveva mai sentito una vocina tanto bella. Ma una notte un brutto rospo femmina saltò dentro la finestra di casa sua, prese il guscio di noce e in un battibaleno portò via la piccola addormentata. «Sarebbe un'ottima moglie per mio figlio», pensò saltando via. Giunte dal figlio rospo, sporco e brutto come la madre, decisero di portare la bambina, leggera più di una piuma di cigno, su una grande foglia di ninfea in mezzo al torrente. Così non sarebbe riuscita a fuggire, mentre la famiglia dei rospi preparava la sua nuova casa. Non appena si svegliò, la sventurata scoppiò in un pianto disperato e a poco servirono le spiegazioni del vecchio rospo, che anzi peggiorarono la situazione. Mignolina continuava a singhiozzare. Non voleva abitare col brutto rospo e neppure sposare il suo brutto figlio. Alcuni pesciolini, che nuotavano nell'acqua lì vicino, avevano visto quel che era successo e, trovando la bambina molto graziosa, si sentirono dispiaciuti, pensandola destinata a vivere col brutto rospo. Decisero quindi di cambiare la sua sorte e si riunirono intorno al gambo che teneva la foglia su cui la bimba si trovava. Così lo rosicchiarono, facendo scivolare la foglia sull'acqua del torrente, e la corrente portò via Mignolina, dove il rospo non poteva arrivare. La bambina passò in molti posti, e per tutto il viaggio gli uccellini che erano nei cespugli, vedendola, cantavano «Che graziosa fanciulla!». La foglia navigava sempre più lontano, finché una farfallina bianca si posò accanto a lei, perché Mignolina le piaceva tanto. Il sole brillava, l'acqua splendeva, il rospo era ormai lontano e la piccola era felicissima. Decise così di togliersi la cintura e legare la farfallina alla foglia per farsi trascinare più in fretta sull'acqua. Improvvisamente giunse ronzando un maggiolone, che la vide e subito l'afferrò con la zampa alla vita sottile e la portò in cima a un albero. La bimba era spaventatissima, per se stessa e per la sventurata farfallina bianca, ma al maggiolone non importava nulla. Si posò con la fanciulla sulla più grande foglia verde dell'albero, le diede da mangiare il polline dei fiori e le disse che era molto carina, pur non assomigliando affatto a un maggiolino. In men che non si dica, tutti gli altri maggiolini che abitavano sull'albero li raggiunsero e iniziarono a scrutare Mignolina. Le giovani maggioline arricciarono le antenne e dissero: «Ha solo due gambe, che miseria! Non ha neppure le antenne! È così magra in vita, assomiglia a un essere umano, com'è brutta!». E pensare che in realtà Mignolina era così amabile e delicata. Anche il maggiolone la riteneva molto graziosa, ma sentendo il parere degli altri si convinse del contrario. La posò su una margherita e la piccola Mignolina riprese a piangere sconsolata, perché si sentiva così indesiderata che nemmeno i maggiolini la volevano con loro. Per tutta l'estate la povera Mignolina visse da sola nel bosco. Si fece un letto, intrecciando fili d'erba, e lo appese sotto una grande foglia di romice che la riparava dalla pioggia. Si nutriva col polline dei fiori e beveva la rugiada che ogni mattina trovava sulle foglie. Passò l'estate e poi venne l'autunno, che ben presto lasciò il posto al freddo e lungo inverno. Tutti gli uccellini che avevano dolcemente cantato per lei erano ormai volati via. Gli alberi e i fiori appassivano. La grande foglia di romice sotto cui aveva abitato si arrotolò e divenne un gambo secco e appassito. Mignolina soffriva molto il freddo. I suoi vestiti erano stracciati e lei era così minuta e delicata che avrebbe potuto morirne. Cominciò a nevicare e ogni fiocco di neve che cadeva su di lei era come un'intera palata di neve gettata su uno di noi, perché noi siamo più grandi
e lei era alta solo un pollice. Provò allora ad avvolgersi in una foglia appastita, ma non riuscì a scaldarsi, tremava ugualmente per il freddo. Decise quindi di spostarsi nel grosso campo di grano, appena fuori dal bosco, e cercare la casa della topina di campagna, un piccolo buco sotto le stoppie di grano. Bussò come una povera mendicante alla porta e fu accolta in un ambiente caldo, con una stanza piena di grano, una bella cucina e una sala da pranzo. «Poverina», disse la topina, che in fondo era una brava e vecchia topina, «entra nella mia calda stanzetta e mangia con me». E dal momento che Mignolina le piaceva, aggiunse, «puoi restare qui per l'inverno, basta che tu faccia un po' di pulizie e che mi racconti delle storie perché mi piacciono molto». Mignolina accettò di fare quello che la vecchia topina desiderava e con lei si trovò molto bene. «Avremo presto visite», disse la topina. «Il mio vicino viene a trovarmi ogni settimana. Sta molto meglio di me, a grandi stanze e indossa una splendida pelliccia nera di velluto. Se tu riuscissi a sposarlo, non avresti più di che preoccuparti. Ma purtroppo è completamente cieco. Devi raccontargli tutte le storie più belle che sai». Ma Mignolina non aveva la minima intenzione di sposare il vicino, che era una talpa. Venne in visita nella sua nera pelliccia di velluto. Era molto ricco e molto colto, e il suo appartamento era 20 volte più grande di quello della topina, ma non poteva sopportare né il sole né i bei fiori. Ne parlava molto male, perché non li aveva mai visti. Mignolina dovette cantare, e sentendola, la talpa si innamorò di lei grazie alla bella voce. Aveva appena scavato un lungo passaggio nella terra che collegava la sua casa con la loro e diede alla topina e a Mignolina il permesso di passeggiarvi quando volevano. Aggiunse però che lungo quella galleria sotterranea giaceva una rondine morta di cui non avrebbero dovuto aver paura. Probabilmente era sepolta lì a causa del freddo dell'inverno. La talpa non ne sembrava dispiaciuta, ma Mignolina sì, perché amava gli uccellini che per tutta l'estate avevano cantato e cinguettato per lei. Quella notte la bambina non riuscì a dormire. Allora si alzò, intrecciò con del fieno un grande e bel tappeto e vi avvolse l'uccello. Poi vi mise attorno del soffice cotone affinché avesse un po' di calore pur trovandosi nella fredda terra. «Addio, bella e piccola rondine», disse. «Addio e grazie per le tue deliziose canzoni di quest'estate, quando tutti gli alberi erano verdi e il sole ci scaldava così piacevolmente». Poi posò la sua testolina sul petto dell'uccellino e si spaventò terribilmente, perché era come se qualcosa lì dentro battesse. Era il cuore della rondine, che non era morta, ma solo in letargo. Ora era stata scaldata ed era tornata in vita. La notte successiva si avvicinò ancora a lei e la trovò viva, ma così debole, che riuscì a malapena ad aprire gli occhi per un attimo e a vedere Mignolina. «Grazie mille, graziosa bambina», le disse la rondine. «Adesso mi sono scaldata ben bene. Presto riavrò le forze e potrò di nuovo volare fuori dal sole». «Oh», esclamò la fanciulla, «è così freddo fuori, nevica ed è tutto gelato. Se resti nel tuo lettuccio ben caldo, ti curerò io». Le portò dell'acqua in un petalo di fiore e la rondine la bevve e raccontò che si era ferita un'ala con un cespuglio spinoso e che per questo non poteva volare veloce come le altre rondini in viaggio verso i paesi caldi. Alla fine era caduta a terra, di più non ricordava e non sapeva spiegarsi come mai si trovava lì. Per tutto l'inverno restò nella galleria e Mignolina fu molto buona con lei e le si affezionò. Ma non appena giunse la primavera e il sole scaldò la terra, la rondine dovette salutare Mignolina. «Addio, addio, graziosa fanciulla», disse la rondine e volò in alto verso il sole. Mignolina la seguì con lo sguardo e gli occhi le si inumidirono perché voleva molto bene alla rondine. Per tutta la bella stagione, Mignolina dovette prepararsi la dote per diventare la moglie della talpa. La topina assunse persino 4 ragni per tessere giorno e notte. Ma la piccola non era affatto contenta perché non le importava nulla della noiosa talpa. Tornò l'autunno e Mignolina aveva la dote pronta. 4 settimane dopo avrebbe dovuto sposarsi, ma piangeva dirotto al sol pensiero delle nozze. Venne il fatidico giorno. La talpa era già giunta per prendere Mignolina, che avrebbe dovuto abitare con lui nella profondità della terra.
e non avrebbe mai più potuto uscire al sole che le piaceva tanto. La poverina era così triste che protese le braccine in alto e così facendo uscì un po' dalla casa della topina. Ormai il grano era stato tagliato e c'erano solo stoppie secche. «Addio, addio!» gridò verso il cielo, afferrando un fiorellino rosso che strinse a sé. «Saluta la rondinella da parte mia quando la vedi!» «Quit, quit!» si sentì in quel momento sopra di lei. Mignolina guardò di nuovo in alto e vide la rondinella che passava proprio di lì. Non appena la riconobbe, la rondine si rallegrò. Mignolina le raccontò che non voleva sposare la brutta talpa e andare ad abitare sottoterra, rinunciando per sempre a vedere il sole. E mentre parlava non riusciva a trattenere le lacrime. «Adesso giunge il freddo inverno, ricordi?» le chiese la rondinella. «Io volo lontano, verso i paesi caldi. Vuoi venire con me? Puoi sederti sulla mia schiena, puoi legarti con la cintura, e così voleremo via dalla brutta talpa e dalla buia casa, lontano, oltre i monti, fino ai paesi caldi, dove il sole splende ancora più bello e dove è sempre estate e ci sono i fiori. Vola via con me, mignolina, tu che hai salvato la mia vita quando giacevo congelata nella buia terra». «Sì, voglio venire con te», rispose mignolina, «ma non nei paesi caldi. Riportami lungo il torrente, dove il sole brillava e l'acqua splendeva, dove per tutto il viaggio gli uccellini che erano nei cespugli cantarono per me dolcemente. Ma gli uccellini sono molto più grandi di te, non hai paura? Cosa farai lungo il torrente in mezzo a loro?» domandò preoccupata la rondine. «Li scalderò in inverno col cotone e curerò le loro ali ferite, proprio come ho fatto con te. Quando saranno stanche, farò bere loro l'acqua dai petali e costruirò cuscini di menta per riposarsi dal volo. Profumerò i nidi col mirto mentre aspetto il loro ritorno». E fu così che Mignolina divenne la migliore amica di tutte le rondini, di tutti i merli, di tutti i passerotti e di tutti gli altri uccellini che si nascondevano nei cespugli lungo il torrente. Ognuno di loro le portava fiori e polline di cui cibarsi e lei rimaneva la più graziosa di tutto il bosco. Ma il dono più bello fu un paio di delicate ali di una mosca bianca. Vennero fissate alla schiena di Mignolina, così anche lei di tanto in tanto poteva volare da un fiore all'altro. Che gioia! Mignolina non aveva mai sentito un canto più soave del volo dei suoi amici.